1, 2, 3. Litterio Scalini. Che è successo? Che è successo? Oh, a lutto è! No, no, mi dispiace. Oh, senta! Oh! Ma che succede? Ma abbassa questa musica, per favore, va, per cortesia. Ma che è successo? No. Oh, che? Che fai? Che è successo? No, mi dispiace. Io l'ho cercata, non l'ho vista. Ci sono chiedere la Ferrari, No, sono del soccorso alpino, hanno la casacca rossa, però non hanno niente a che vedere con la Ferrari. Che c'è? No, signori, per favore, capisco che le disgrazie degli altri fanno ridere, ma credo che qui siamo di fronte a una disgrazia enorme. È successo qualcosa in famiglia? È morta, signor La Rosa. Come è morta? Chi è morta? Signorito, chi è morta? Se n'è andata, Se n'è andata. La Rosa. Mi ha abbandonato nel fiore degli anni, signor La Rosa. Nel fiore degli anni l'ha abbandonato, se n'è andato. Non faccia così. Ma come se n'è andata? Se n'è andata. Una sua parente, qualcuno vicino a lei? Se n'è andata, senza dirmi una parola, signor La Rosa. Io l'ho vista là. Non c'è più, è morta. Ho capito, quindi non può parlare. Nel fiore degli anni, ma veramente mi sta dispiacendo tantissimo. Lei se la ricorda? Come non me la ricordo? Certo che me la ricordo. Ma la ricordate quando era bella? Cioè, bella. A me mi piaceva. Sì, beh, certo, ognuno le sue forme. Non è bello quel che è bello, ma che bello. Così era bella abbombata, mi piaceva. Sì, abbombata, era come dire ben fornita, insomma, sinuosa. Veramente, ragazzi, ho avuto un sussulto, signor La Noi Rosa. siamo qui per ridere, ogni sera e lei arriva con sta notizia. Io ma sono venuto qua perché almeno spero di avere degli amici. E come, è vero, ha ragione, quando ci sono problemi gli amici a questo servono. No, ma mi sta discutendo tanto, veramente. Ci mancava solo lei stasera, guardi, solo lei ci mancava. Non gli dia retta, non gli... I parenti questi lontani. Che è una pecora? Allora, scusatemi, io vorrei salvare la trasmissione perché non mi aspettavo tutto ciò, avevo previsto le canzoni di Stefania, il cabaret di Mary, i balli di Raimondo. Senta, ma chi è una pecora? Non lo so chi è. Chi è una pecora è? Allora, scusi. Allora, scusatemi, quest'uomo ha bisogno di aiuto e noi se gli vogliamo bene e gli vogliamo bene dobbiamo darglielo. Mai una parola. Faccia un po' di outing, Come posso fare un curtolino? Che posso fare, signor? No, outing vuol dire tiri fuori quello che ha dentro, tiri fuori il dolore che ha, così lo esorcizza, lo esorcizzi. A casa. Che cosa? I surgi là. No, lo esorcizzi, va bene, lo annienti, vabbè. Allora, senta, mi dica. Mai avuto chiacchiere, lo so. mai una parola. Certo, ogni tanto facevo qualche capriccio, se sa, ma capriccio di donna. Sì. Abbastavano un po' prima tempo, duperati, e tutto si metteva Ma come, scusi, lei la rimproverava dandogli colpi di martello, vabbè, comunque se ne faccio una ragione. Fermato, ho tentato di tutto, certo, ho tentato di riaminarla, ci ho fatto sopra la testa, niente. Mi si cara di calata, ci vediamo se parte, niente. Scusi, come amici di calata? Non ho Amici di capito. calata, Lei ci calata, vedremo se parte. Cioè lei ha messo una persona di calata? Sì, quale persona? Di chi sta parlando lei, scusi? La macchina! Ma come la macchina? Pensavo sua moglie! Pensavo fosse sua moglie la macchina! Perché moreva mia moglie era cacchiaggio di vastura, signor La Rosa! Disgraziato! Cioè lei... Io non ci posso credere! Cioè lei... No, scusatemi,
Cioè lei è arrivato con 25 minuti di ritardo, ha messo in scena tutta questa pantomima lugubre. Fatemi una seccia, No, ditemi una seccia. C'è un mancamento. No, guardi, stia buono. Un bicchiere di acqua. Noi eravamo preoccupati, io guardavo in faccia le signore che erano tristissime, pensavo fosse morta sua moglie. Più di 3.500 euro a mese, un Vai. bicchiere di vino, si può avere un bicchiere di vino? No, vino sono no. miserabile, non può. Allora, senti. Quindi è morta la macchina. Morto, signora Rossa. No, lei non può stare là, glielo giuro. Lei là così non può stare, se no non finiamo più. Allora, quindi Stamattina, signora. però ci siamo tranquillizzati, perché è vero che un uomo spesso purtroppo ama più la macchina della moglie, però, vabbè, stamattina che è successo? Stamattina io mi messo sì regolarmente, come Sì. tutti i mattini. Sì. Dovevo fare un lavoro. Voglio abbeverare il giardino. Vabbè, un lavoro giusto, Il giardino agreste. di limone. Sì. Che durante la notte mi telefonava il proprietario. Sì. Mi disse non c'è bisogno che mi bevire. Di quanto è chiuso, non c'è bisogno. C'è stato maltempo. Io mi ingazzai. Disse che significa? Questo è il mio lavoro, non ce l'hai a beverare. Dice ma ci fa male. Un giardino. Troppa acqua fa male, Non no? stai fortendo, ce dicevo. Lei mi deve pagare. Dice io pago stesso, mi dice. Sai che mi picchi soldi senza lavorare? Io devo abbeverare per forza. Lei è persona onesta e quindi 50.000 litri di acqua ci abbiai da mattina. 50.000 litri di acqua dopo che aveva pure piovuto. Io partii, signora Rosa, a scendere sotto, ho messo in moto la macchina. Ma signore, ma castiare, ma mi sta riducendo come io. Senta, guardi che lei mi ha rovinato questa cosa, perché io sabato mattina sono andato alla posta centrale di Catania, c'erano due signore che saluto, due signore un po' avanti negli anni, e la signora appena mi ha visto gli ho detto alla sua amica ma mi sta riducendo come a lei se ti dico una bugia. Caccia ucchio, pare che io dico menzogne. Sì. Per gli ignoranti, pare che dico minchiate. Ecco, guardate. Menzogna andava bene, menzogna. Ecco. Questo è un chiodo che io metto a moto la macchina. Eh. Questo è un chiodo quadrato che Sì. io uccido un po' pertuso. Ah, capito. E io, quando giro, siccome è quadrato, guardatelo che è quadrato, guardatelo che è quadrato. Ma che sta facendo? È quadrato, Sì. è quadrato. Questo non gira a vuoto, questo No, non gira a certo, vuoto. perché fa pressione, è quadrato, cioè, e io quadrato. a nuovo quadro. Ho messo regolarmente in moto. Sì. 20 minuti tempo di riscaldare il motore. Certo. 20 minuti ci vogliono. Dopo 20 minuti caro con un coppo di prima. Scom! E parto, passai a pigliare Alfio. Che mi doveva aiutare. Sì. Senta, ma che fa? Ma che fa? Ma veramente? Dategli un fazzolettino, qualcosa, dai. Come nasciamo da paesi, signora Rosa. Di cristallo. Fatti i primi 4-5 curve per nascere da un paese in due stradone. Sì. Che c'è la famosa curva, tra queste c'è la famosa curva pericolosa che il paese la chiamiamo dogo te voglio io, dogo te voglio. Perché è talmente pericolosa che può succedere qualcosa lì. Sì, dopo ti voglio, sì. Appena abbiamo fatto queste curve ha cominciato un rettifilo, Sì. 3 chilometri di rettifilo. 3 chilometri, sì. Io stai camminando con la macchina, lei da strada sa mangiava la strada. È come uno squalo quasi. Mentre camminavo ci disse Alfio, mi pare che stai vedendo una cosa in mezzo alla strada. Che cos'è? Che cos'era? Qualche animale che qualcuno ha investito? Sì. Alfio mi disse che non lo vedo, è troppo lontano. Vicinavo tra 200-300 metri. Ci disse Alfio, a me mi sta apparendo un cartone. Ci disse chi è cartone o Petra? Non l'hai visto mai a questo sicuro, non mai mi avevo risponduto in sua vita. Deciso. Mi disse stai tranquillo, c'è un cartone. Ah, Ci disse Alfio, a me mi pare masso. Mi disse, ma sei un cretino, via! Dico a me, mi disse, sei un cretino! cioè proprio, guarda che scontro Sei fra cretino, titani, proprio scontro fra giganti. Esatto! Sì. Mi disse che sei un cretino, non mi dica che è in cartoni, che il vento sta portando velocemente verso di noi. E invece non era il vento che portava verso noi, Chi era era? con che la macchina che io vestito! Due cretini, due. Vabbè. E allora? Ma io perché? Allora? E allora, signora Rosa, Sì. quando ci passai di sopra convinto che era un cartone, ho sentito un rumore.
che pare che mi scegari i carne di cosa mia, signora Rossa. In quel momento non ci ho badato, mi dice, la pelle mi viene la pelle d'orca. Sapete quando ci si increspa? Doca. D'oca, dove viene la pelle d'oca. Arrivai al giardino. Come la pelle d'oca? Quando si fa tutte spingole, quando si fa tutte spingole. Arrivai a Viveramo, mi sono montato la macchina e torniamo. Sì. Stamattina, come vai per partire, muta completa. Io dissi, ma che è successo? Giro chiovo, rigiro chiovo, niente. Disse, sarà la batteria. A misa di calata, niente. Muta morta. E ci feci i massaggi sopra la testata. La respirazione bocca a bocca andava a marmita. Sì. Ma che fa la respirazione con la marmita? Sciusciava e frava, Sì. sciusciava e frava, niente. Un coso, la messa a punto ce l'aveva fatto che mi ci anni fa, che io ogni 3 mesi messa a punto. Bravo, questo è bello, tenere le macchine come ci dei controllava gioielli. la pressione. Sì. Ci cangiava l'olio, ma non olio extravergine di oliva! Sì, vabbè. Di Adrano! Sì, di Adrano, quello Adrano proprio- ci sì, metteva. sì. Niente, e ci metteva l'acqua, e ci dava vino, tutto quello che voleva. Niente. Arrivato a questo punto, disse, mi preoccupai. Sì. Disse, ma che cos'è? Che cos'è? E chiamai il 118. Scusi, stiamo parlando di sua moglie o della macchina? La macchina! E allora il 118 si chiama per gli esseri umani. Mi facesse parlare, signora Rosa. Chiedo che guida l'ambulanza al paese del 118 e Mimmo, Mimmo meccanico. Ah, ho capito. Se fate tutto. Perché mi stavo rivolgendo che invece del soccorso alpino il 118 è l'emergenza, l'elicottero. Pigliavo un posto. L'elisoccorso. Pigliavo un posto dall'ambulanza. Sì, ho capito. E mi ha detto sempre, tu chiamami all'occorrenza che io ho sempre i cavi da presto. Ho capito. Dimmi l'ambulanza, signora Rosa, manco 3/4 d'ora passavo. Certo. E se era un cristiano potevo morire. Ma lei abita lontano, lei abita nel paese sperduto, lassù. Arrivavo l'ambulanza a serene spietate, già faceva impressione come arrivavo. Spiegate. La scena non si può contare. C'era per i sportelli, scendivo l'autista, scendivo un mimmo, si le più sportellone da dietro, scendiva l'infermiera, scendeva la barella, e sopra la barella c'erano tutti i cavi elettrici. Chiede che ci mettono i cristiani in cuore, facciano una scossa. Sì, per l'elettrocardiogramma. 220 volte. Attaccavamo da batteria dall'ambulanza, attaccavamo da batteria da macchina, mezz'ora, chi accelerano, rom, e io, niente. La macchina bianca diventava un'euro, con fumo da marmita. E poi arrivava il responso. Si era spaccata la coppa dell'olio, motore fuso. Quindi un responso nefasto. Nefasto. Sì. Nefasto. Nefasto. Era nefasto o no il responso? Che minchia di testa, signora Rosa, cosa stai dicendo? Ma che dice? Nefasto, Era nefasto, negativo. Oh. Ora, signora Rosa, so che anche lei ci è affezionata alla Come mia no? macchina. La sua macchina, la 600 bianca, di colore satinato, sporco, graffiato. Ora magari ammaccato. Ora magari rutta. Se i signori domani volessero partecipare al funerale... Ma che dice? Gli fa il funerale alla macchina. Ma cosa c'è? Mi facesse parlare? Ma me la faccio parlare, ma lei dice cose assurde. Si svolgeranno domani alle 16:30. Sì, anche l'orario. Il corteo funebre Eccoci. partirà dal garage di Alfio, Sì. dove abbiamo allestito la camera al dente. E solo al dente la potete allestire la camera. E il corteo funebre attraversa tutto il paese, figurò Sì. o cimitero da macchina, che è un spaccio di mano. Siamo tutti Vabbè, siete tutti invitati. Vi prego. Sì. Non fiori, non ghirlande, ma opere di bene. Perché? Io non ci posso credere, non è possibile. Perché opere di bene a suo vantaggio? No. Per comprarsi l'altra macchina. No! No. La faccio tradire a quello. No. Perché se con 750 euro, forse ci possiamo fare un motore, la possiamo riportare in vita, grazie. Grazie, signor Litterio Scalisi. Venga, si accomodi. Però...